Ieri mattina il comune di Castellabate si è riconfermato bandiera blu anche nel 2022. Si tratta di un riconoscimento prestigioso che la FE assegna ai litorali per la bellezza e la limpidezza delle loro acque con l'obiettivo di renderli ancora più promotori di un turismo sostenibile. Ieri mattina abbiamo partecipato alla conferenza per l'assegnazione delle bandiere blu 2022. Castellabate ha ottenuto la sua 24esima bandiera blu. Oggi sono particolarmente fiero della bellezza del nostro litorale premiato anche in questa occasione. Pertanto un ringraziamento particolare va ai referenti comunali che si sono occupati di questa iniziativa con grande entusiasmo e sinergia. Il lavoro di squadra premia sempre per questo è nostra ferma intenzione continuare a promuovere turisticamente le bellezze del nostro territorio preservandole e custodendole sempre di più dichiara il sindaco Marco Rizzo. Dobbiamo essere orgogliosi delle bellezze in cui abbiamo la fortuna di vivere ed è nostro il dovere di tutelarle. Questo riconoscimento prestigioso renderà più consapevoli noi cittadini del valore di ciò che ci circonda e ci consentirà di rispettare e curare maggiormente i nostri litorali. Grazie alla sinergia tra amministrazione e cittadinanza sarà possibile porre in essere delle azioni mirate alla promozione di un turismo più sostenibile dichiara il consigliere al demanio Dalila Russo.